Hai saputo che tuo padre si è rotto il braccio con un altro cavallo matto? Sì, me l'ha detto Viola. Pazzo. Che sei venuto a fare? Infatti io questo cavallo lo ho a destra a qualsiasi costo. T'ho detto che monto io sto cazzo di cavallo per due settimane e poi basta. Ma da che c'hai paura? Ecco! Bravo! Bravo! Mangia amore, mangia. Vieni. Avete in mente una manifestazione in particolare? Due stelle di Vairanovi. Ah, sei serio? Mi retta a me. Alle donne nella vita non bisogna dargli troppa importanza. Tu ci hai rovinato la vita, lo capisci? Io a te t'ho fatto da padre e da madre. T'ho fatto da padre e da madre a te! Fai! Mi dispiace se l'ho fatto passare l'infanzia fuori dal comune. Ma è tutto quello che sono riuscito a fare.